5, 4, 3, 2, 1, vai, 50 a destra 3 più sì 50 a destra 5 lunga, 40 sconnesso sinistra 3 in destra 4, in sinistra 3, 70 destra 6, in sinistra 5 tieni, 50 a destra 3 100 sinistri, accenno destro, in sinistra 6 sconnesso 50 destra 6, 30, al blu, destra sacrifica, destra 4, in tornante sinistro sì eh, in destra 2 sì, 50 sinistra 2 50, sinistra 4 in ritardo, a destra 3 sporca, è quella brutta eh, 3 sporca in sinistra 4, 70 sinistri, destra 3 tieni, a metà c'è il buco in sì eh in poi sinistra 3 sì, sinistra 3 sì, sporca, 30 destri, accenno sinistro 50, destra 6, 40 poi sinistra 4 tieni, 4 tieni, in ritardo a poco, destra 3 meno sì in sinistra 4 che chiude 3 alla fine sì, chiude 3 in brutta ritardo a destra 3, destra 4 chiude 3 buco, è quella che chiude quel buco eh, attento eh in sinistra 3, 20, destra e sinistra 4 lunga, chiude ritardo, chiude 2 no, chiude 2 no alla casa eh qui, in destra 2 sì 20, sinistra 3 meno, 3 meno sporca, brutta, 40 destra 4 lascia, 4 lascia, ritardo, destra 3 tieni, in tornante sinistro ok, così è andato a mezzo ok, così è andato a mezzo